ragazzi e benvenuti in questo nuovissimo video. Oggi creerò uno squish a forma di telefono e per farlo servono dei semplici fogli bianchi, io uso questi, poi servono delle forbici, una forbice appunto arrotondata, una penna e tanti colori, pastelli, come volete, pennarelli, come volete voi, il cotone e lo scotch. Iniziamo. La prima cosa che faccio è fare la forma del telefono, di un iPhone, di un telefono che volete. Poi lo coloro del colore che volete, potete farlo rosa, verde, tutti i colori, e potete farlo anche con i pennarelli. Io ho deciso di farlo con i pastelli e poi fare la parte dove si trova la fotocamera con i pennarelli, però sempre dello stesso colore. Comunque voglio dirvi che non fa niente se sbordate, perché tanto dopo dovete ritagliarlo. Ok ragazzi, dopo che l'ho colorato dovete tagliarlo e poi dovete colorare la fotocamera, la parte dove c'è il flash. Io ho fatto con un pennarello indelebile nero, però voi potete fare con qualsiasi pennarello nero, e dopo l'altra parte bianca lo dovete colorare di nero ovviamente perché è la parte interna del telefono, tra virgolette, e dopo che l'avete colorata io comunque ho fatto anche la mela dell'iPhone. Comunque dopo che l'avete colorata dovete mettere lo scotch, mi raccomando attentamente, mettetelo bene, e dopo aver messo lo scotch lasciate solo la parte sopra senza scotch e mettete il cotone. Quando dovete mettere il cotone, mi raccomando, spezzettatelo, perché io faccio così. Così come dire, non è troppo tosto, tra virgolette. Ok, dopo aver messo il cotone bisogna chiuderlo e dopo averlo chiuso dovete rintagliare dove c'è altro scotch ed è così che viene il telefono. Spero vi sia piaciuto e vi mando un grande bacio. Ciao! Had it just like that, had it right on track.